Sì chi sa che te sei il pazzo è già andato basta è già andato via cazzo non le poteva più era due anni che non le poteva più vediamo l'ora adesso fa una toma subito e basta vedrai vedrai adesso arriva il sasso scemo a salutare tutti i sassi che conosce come per loro Giovanni, Carletto, Giuseppe intanto salutare Giovanni, Carletto, Samuele, tutti adesso insegna giù tutti i sassi questo arriva quello grosso e fa vedrai preciso ho cercato di fare il figo subito cattrata oh cattrata stavo dicendo che ora chi è? Severino cattrata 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 appena detto ma non ti assedi adesso è assasso bam detto fatto eh eh ma là c'è un altro cadavere eh cattrata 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 oh non riesco ad andare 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 spettacolo al bofa ah dal tuo video adesso